Diamo il benvenuto al nostro ospite della domenica, Giuseppe Pambieri, con grande gioia, con grande Buongiorno piacere. a tutti, ciao Michele. Ciao, attore, regista, doppiatore amatissimo dal pubblico italiano e siciliano in particolare. È stato recentemente a Catania con un'opera di Sciascia, una storia semplice, tratto dal suo ultimo romanzo arrivato in libreria proprio il giorno della sua morte. Sì, esatto, nell'89. 89. Esatto, e c'è un po', dentro c'è un po' tutto, Sciascia, anche se è condensatissimo perché sono 66 pagine, quindi è quasi un lungo racconto. E devo dire che il regista, che è Giovanni Anfuso, ha tenuto fede proprio al romanzo. Praticamente procede secondo, siamo in terza persona quando raccontiamo, io racconto soprattutto, sono un fil rouge nello spettacolo e interpreto anche Franzò, questo professore. Il professor Carmelo, forse qualche immagine la possiamo vedere e intanto ti chiedo questo, diciamo, è un po', eccoti qua in alcuni momenti, avete avuto un grande successo, applausoni, a scena aperta, gente che non smetteva di applaudire, bellissimo, bene. Sì, è andato molto bene. Siamo partiti da Roma al Teatro Vittoria, che è coprodotto col Teatro Vittoria dallo Stabile di Catania, e anche lì è andato molto bene, insomma. Quindi speriamo l'anno prossimo coi tempi, insomma, se riesco a inserire la possibilità di riprenderlo, perché lui fa un sacco di cose, adesso ce le dirà tutte. Ma com'è stato il tuo ritorno in Sicilia? Perché la tua famiglia è di origine siciliana. Beh sì, da parte di mio nonno, sì, mio nonno era di Ravanosa, provincia di Agrigento, Javanosa come dite voi qua. Come no? Che non è lontano da Racalmuto. Racalmuto, che è la città di Sciascia. Di Sciascia, sì. E io ho dei bei ricordi, insomma, mio nonno mi raccontava delle storie della sua infanzia, ma loro erano una famiglia, avevano una solfatara, come si dice? Solfatara, e tutti i fratelli hanno venduto tutto e sono venuti su, era la prima emigrazione, no? Verso il nord, Milano, nel primo Novecento. Perché è morto tanti anni, aveva già 97-98 anni quando è morto. E niente, ci raccontava che avevano lasciato tutto e invece io amo molto e torno spessissimo in Sicilia. Che impressione ti dà? La Sicilia mi piace molto. Tutto, perché io a Sicilia faccio gli spettacoli classici nei grandi teatri che sappiamo tutti cosa sono di meraviglioso, no? Tindari, Segesta, Siracusa e poi per esempio con lo Stabile di Catania, io ci ho fatto tanti spettacoli. E fai spettacoli classici anche con tua figlia, perché Nicole, che adesso ha avuto un momento che ha lavorato col suo marito, ha lasciato un attimo la professione, adesso è tornata alla grande e faremo Edipo Colono quest'estate. Lo faremo a Segesta, 3 giorni a Segesta, debutteremo nelle Ville Vesuviane. Bellissima questa foto, questa immagine in cui siete voi due. Molto carina. Questa era proprio per uno spettacolo che facemmo in Sicilia anche. Scusa, ti ho interrotto, stai dicendo Segesta? Poi... Sì, Segesta, debuttiamo alle Ville Vesuviane, poi faremo, credo, anche Catania d'estate, che c'è, come si chiamano lì, insomma, dove ho fatto già altri spettacoli. Cimiere, bravo. Ma che ne pensi tu? Parlando di teatri classici, viene in mente subito Siracusa, dove tu hai peraltro recitato. Sì, l'ho fatto addirittura a 25 anni, montavo un cavallo bianco e entravo a vedere Ippolito. Fantastico. Ecco, ma concerti rock sì o no nei teatri classici? Sì, però noi siamo, diciamo, specializzati, concentrati su Bruce Springsteen. Noi amiamo il boss con tutta la nostra forza e adesso andremo a maggio a Roma a vedere il concerto, e anche perché insomma ha una certa età anche lui, quindi non so fino a quando potremo. Ci andrai con tua moglie Lia Tanzi? Sì, Lia, con cui abbiamo fatto tanti anni teatro insieme, la compagnia Pambieri Tanzi. Tu hai detto che tua moglie e tua figlia Nicole ti hanno cambiato la vita.
Beh, calma, calma. Addirittura ha cambiato la vita, anche perché insomma da sempre siamo insieme, quindi no, nel senso che io è la famiglia, no? Si completa tutto, quello che tu esprimi, che tu riesci a esprimere nella tua vita, c'è il confronto continuo con figlia e moglie che possono aiutarti, anche qualche volta invece ci sono anche dei contrasti, come sempre, no? Come È in tutte normale, le la cose. famiglia, però è bello, tutti attori lì. Ah, certo, certo, questo è molto bello, anche perché si è soli, adesso meno perché dopo la crisi e con la crisi che era già in atto del teatro non si fanno più le tournée di 6 mesi, che allora si partiva col baule, eccetera. Adesso, capito, fai un mese e mezzo, però insomma è una vita solitaria, no? Sì, hai delle amicizie con quelli della compagnia, ma poi quando finisce la compagnia finisce tutto, sono amicizie un po' labili. E quindi Invece stare tutti in stare famiglia? insieme, anche se poi le litigate però si trasferiscono in scena. Se tu hai appena avuto una litigata tremenda e in com'è? scena deve darti una sberla, la sberla arriva vera, capisci? Te lo dà sul serio. Qualche volta è È successo. successo. Hai incontrato e hai collaborato con i più grandi, Streller, Zeffirelli, Beh sì, ho avuto la Ronconi. fortuna, e questo ti dico, mi ha elasticizzato, è un termine, cioè, sulla mia professione, perché io adoro essere eclettico, no? Mi piace fare Simon e la tragedia greca, cioè questo, perché secondo me l'attore deve essere questo, se no non ti diverti, se fai solo, se sei specializzato, no? In un certo modo. E sì, e cosa stavamo dicendo? I grandi Streller, I grandi sì, li ho Ronconi, passati tutti, perché i grandi sì, per da Zeffirelli, all'inizio anche Enriquez, è importante per me, è stato Enriquez che mi ha fatto fare appunto Le Mosche di Sartre a 23 anni accanto bello. a Morriconi e a Montagnani, Mamma debuttato mia. all'Olimpico di Vicenza con una paura tremenda, ero un ragazzino insomma, e c'era mi 23 ricordo, anni. Morriconi mi teneva il braccio così che mi dava forza. E fu un grande successo, vinsi la Noce d'Oro, bello, bello. E poi Streller con il Re Lear, dove io e Lavia facevamo i due figli. L'hai fatto anche a Roma, al Teatro Ghione a Roma. Quello l'ho fatto io, cioè ero lì stavolta, non più. Allora un attimo, ti interrompo, proviamo a vedere un momento. No, mostri degeneri! Io mi vendicherò di voi due in modo tale che tutto il mondo... Io farò cose tali, cose che ancora non so, ma cose che l'universo intero ne avrà orrore. E adesso credete che mi metta a piangere? Non piangerò! 1000 ragioni avrei per piangere, ma in 100.000 pezzi può spezzarsi il cuore. Non Bello, sì, anche piangerò! quello, sì. Purtroppo siamo rimasti al Teatro Ghione, è dato un grandissimo successo e poi non siamo potuti andare in giro molto, ma è bello era anche quello. molto Invece con tua moglie lì a Tanzi hai fatto tra l'altro la bisbetica domata di Shakespeare. beh. E anche questa possiamo rivederla, Sì, un questo- pezzetto. Sì, questo è stato un grande Casa di successo. Ortensio, il mio amico più caro e fedele. Ehi là, Grumio! Sì? Riccone sopraffino. Picchiami lì! Picchiare, padrone? Chi devo picchiare? Qualcuno ha offenduto vostra corporosità. Pidocchioso forfante, ti ho detto di picchiarmi lì, forte! Picchiarvi lì, monsignori? Oh, e perché, eccellenza, dovrei io picchiarvi lì, eminenzia? Sbatacchiami quella porta, ti sbatacchio io su quel cranio sbilenco fino a farti schizzare fuori tutta la materia vegetale. Ma che umore vi salta in testa contro di me? Picchiarvi io, che siamo scemi, che siamo proprio Possiamo tanto scemi. rientrare. Ah, non vuoi picchiare? Chiedo scusa perché le immagini non erano di No, qualità, perché infatti sì, erano un po' non- sgranate. Certo. Ma com'è recitare con la moglie? Insomma, c'è una grande complicità, ovviamente, ci si conosce nei meandri più nascosti del nostro intimo, quindi questo viene fuori molto, veniva fuori, adesso Lia non vuol più lavorare, già qualche anno ha rinunciato, ma quando facevamo gli spettacoli c'era una grande complicità e lo diceva il pubblico, cioè, noi sentiamo che fra di voi, anche nei momenti di litigate che erano scritte nel testo, però si sentiva che c'era questa amalgama, no? Che bello! E con la figlia uguale? Sì, anche con Nicole in scena stiamo molto bene insieme, sì, sì. Quindi la complicità arricchisce. Aiuta sicuramente che tu hai una partner nuova, devi
insomma, è chiaro, devi prima entrare un po' nel suo carattere, capire, per avere poi delle complicità in scena, è un po' più difficile. Con un altro grande con cui hai lavorato è Maurizio Scaparo, con cui hai fatto La coscienza di Zeno, che ora vediamo un attimo ancora. Sì. 3 anni siamo andati avanti con questo spettacolo, molto bello. Ma presenta qualche vantaggio. Ancora una volta la vita mi ha dimostrato la sua originalità. Per esempio, la guerra ha costretto il mio medico a fuggire in Svizzera, a interrompere la cura finalmente all'inizio di questo 1916. Direi che è stato un evento provvidenziale, perché le ore che passavo accanto al dottore non mi davano ormai alcun sollievo. Anzi, ormai io con lui. È curioso, no, questo ce L'Olivi, l'ho, ma quell'altro del Relir mi ha sorpreso. Sì. E questo è il monologo finale, dove è apocalittico Svevo, no? Perché lui parla di questa bomba misteriosa, enorme, che sconvolgerà la Terra. Pensa che anticipo. Ci aveva visto giusto? Mamma mia. I pericoli che corriamo. I pericoli che corriamo tremendi. Quindi pensate che forse... La modernità di questo grande. Perché lui è un perdente vincente. Ecco. È bellissimo questo, no? È uno che sembra così distaccato dalla vita, annoiato. In realtà poi lui riesce a vincere tutto questo e a diventare vincitore di tutto, capito? Prende in mano la situazione in borsa, eccetera. È bello, i giovani impazzivano. Forse questo è un segreto anche tra l'altro, per come avvicinarsi a certe cose. Aldo Palazzeschi, hai fatto Le sorelle Materassi. Questo è un classico che poi è stato un grandissimo successo anche televisivo. Televisivo, sì, ma io penso quando dopo la puntata mi sono spaventato uscendo in strada. Cioè, allora, che succedeva? Allora poi sai, c'era solo quello, no? Sì. Per cui niente, vado a prendere il giornale, al giornale ancora c'erano i giornalai, che questa mattina ho cercato, non ci sono, non c'è più. Allora, e questo mi guarda e dice, ma l'ho vista ieri sera, la gente che passava mi fermava, ma bellissimo, che bello, spettacolo, eccetera. Cioè, improvvisamente dal nulla a questa popolarità è stato, perché poi è più forte di oggi. Oggi, sai, si disperde un po', no? Perché sono tante emittenti, eccetera. Allora era quella e basta, capito? Deve essere Rai un 1 effetto, c'era milioni, 20 milioni di persone 20 vedevano. milioni, pensa. Ma che fa qui un effetto Beh, bello, poi anche un po' soffocante in certi momenti, no? Come è tornato quando ho fatto Incantesimo. Sì. Incantesimo lo vediamo, numero 11, scusa se mi ma permetto. c'hai proprio... sì, perché questo è stato un successore pure questo, è tornato con quello? Sì. Una donna così ma giovane. quello è stato incredibile, perché... Cioè, veramente da non credere il successo che ti dà la televisione. E tu dici, serviva per il teatro anche. E tu dici che anche quello era un po' sorprendente, inatteso persino? Beh, insomma, un po' di successo me l'aspettavo, ma non così forte, assolutamente. E Avevi iniziato a fare poi è pratica servito al molto per il San teatro, che ha chiamato gente a teatro anche. Già, è In quel vero. periodo riempivo anche per quello. Aiuta, no? Se tu sei attore di teatro e fai una cosa importante in televisione, ti porta pubblico. Cos'è meglio per te? Che differenza c'è? Il teatro rimane basilare, fondamentale per l'attore, secondo me, ma guarda anche i grandi, hanno cominciato tutti col teatro, Gassman ha finito col teatro, Mastroianni ha cominciato col teatro, con Visconti, ed ha finito Le ultime lune, no? Quindi col teatro. Anche in America è così. Cioè il teatro è la nostra essenza, le radici sono lì, insomma, dell'attore. Perché... E qui a Catania c'è una tradizione storica grandiosa di teatro. La gente ha grande, Giusti, Turiferro. Io ho fatto in tempo a fare uno spettacolo con Giusti, era il Bellapollo, con la regia di Puggelli, negli anni 80, 83, 84, prima che se ne andasse. E lui ha creato lo Stabile. E qui a Catania c'è un amore per il teatro che è veramente bello. Ma penso che avete anche, poi io ho lavorato anche con Torrisi, con Orazio Torrisi, Teatro della Città, Teatro Brancati.
e quindi l'anno scorso siamo stati lì con Nota stonata, che riprenderemo, che è un testo sulla Shoah bellissimo, in Francia di Didier Caron si chiama l'autore. In Francia hanno fatto più di 400 repliche ed è venduto in tutto il mondo, e noi l'abbiamo fatto purtroppo nel periodo anche della pandemia, per cui adesso l'abbiamo ripreso quest'anno. L'anno prossimo cerco di infilarlo di nuovo, perché... Ma non hai tregua, è bello questo? Beh sì, da una parte sì, dall'altra ti crea dei problemi devo rinunciare a delle cose, capito, anche di teatro, perché poi... Addirittura? No, perché bisogna partire molto presto, e allora ti chiedono l'anno prossimo cosa facciamo, in prima parte di stagione riprendiamo questo, riprendiamo quell'altro, quindi adesso poi ho accettato una cosa che mi piace molto da un film importante, La signora Omicidi. Però è un classico, Hai è un classico. Certo, c'era Alec Guinness il primo film, e l'altro Tom Hanks. Caspita. Con Paola Quattrini, che bello. che farà la vecchietta, tra virgolette, siamo vecchietti tutti, sì. ma insomma. E questo sì, questo è arrivato da poco tempo e sono contento di farlo. Ecco, per esempio questo crea una situazione rispetto ad altre cose, come ti costringe a esatto, capito, a stringere anche la ripresa di Nota stonata, la ripresa di questo, e poi dovrei fare anche Todomodo, che io avevo già fatto, Todomodo sempre di Sciascia, certo. che io avevo già fatto 11 anni fa con Paolo Ferrari, e che lui faceva il visitatore e io facevo il luciferino prete Don Gaetano, quello non so, ti ricordi il film, lo faceva Mastroianni, Sì, era... Todomodo, e anche quello... riguarda Moro. Esatto, comunque anche quando lo facevamo allora, anche quello aveva un gran successo. Evidentemente Sciascia ha una forza trainante molto importante. Poi qua in Sicilia non ne parliamo. Senti, hai fatto questa miniserie bellissima, quell'Antico Amore, di Anton Giulio Maiano. Certo, anche questo. Maiano. Vediamo, anche questo è un maestro. successone pure questo. Grande maestro E Maiano. la sua aristocrazia Ha insegnato a poltrona tutti. e vile. Se ne approfitta perché sta lontano a Parigi. O se l'avessi fra le mani. Aspetta, caro, dice ancora Tomeghe, sono così sicuro di quello che affermo che sono pronto a battermi in duello con chiunque dei nobili romani sia accetti la mia sfida. Ma sono sicuro che nessuno di quei poltroni si farà avanti. È inaudito. Ma come si permette questo miserabile? Ma chi si crede di essere? Tomeghe è il più abile spadaccino di Francia. Abilissimo nella spada e nella pistola. Ha fatto 182 duelli e tutti vitriosi. Così tanti in una scena è complicato ricordarsi. Tocca a lui, no? Forse devo aspettare lui, com'è? Beh sì, il nostro mestiere però è faticoso, è come una cosa, cioè quando avevo 20 anni io in 2 giorni imparavo una parte, Che adesso ci vuole tempo, è così purtroppo, è normale. Penso una volta con Silverio Blasi faceva la regia del Figlia di Orio, arriviamo alla prima lettura e Edmondo Aldini, che grande, chiude il copione e tutti... sapeva tutta a memoria. Ce la sapeva. Pazzesca. Allora Blasi, avete visto? Da domani vi do 2 giorni. Caspita. Poi lo dovete sapere tutti anche voi così. Mamma mia. Poi vabbè, allora era dura, perché allora si faceva in 20 giorni, le riprese, tutto. Ma uno che, prove, uno che non capisce niente, ma c'è qualche possibilità di avere un suggeritore, una cosa in scena? Volendo sì, ma noi no. Insomma, I grandi no. No, ma in genere insomma non si... No, c'era un grandissimo che era Gino Cervi, e io ho fatto in tempo a fare uno dei Maigret suoi. Bellissimo. Maigret, nipote ingenuo. E lui che faceva? Lui aveva il suo speciale suggeritore gobbo che scorreva con tutto scritto preciso. Caspita. Lui era così, però era naturalissimo. Quando mia madre dice Madonna, ma ha una naturalezza, naturalezza. Perché lui parlava e pensava, mentre pensava leggeva In realtà. e poi ti rispondeva, capito? Ma aveva
era naturalissimo. Scusa, ma questo è il Conte Tacchia, eh? Perché adesso stavo guardando, non è quell'antico amore. Questo era il Conte Tacchia. Certo. Vediamo ancora qualche immagine. Sì. Con Enrico Montesano. Con Enrico Montesano, certo, che danno sempre. E qui siamo proprio al cinema, grande successo cinematografico. Sì, lo danno quasi ogni anno, sempre sotto Natale. Che esperienza è stata quella lì? Bella, con Corbucci. E poi c'era Gassman, c'era Panelli, c'era un cast enorme oltre Montesano. Che bellissimo. E quindi insomma è stata interessante. E proviamo a rivedere invece il filmato di prima, se riusciamo a vederlo. No, vabbè. Se no, piuttosto l'orafo. Che mi dici dell'orafo? L'orafo è un horror. Ricordiamocelo, l'orafo, Sì. Bellissimo. Adesso dopo questa tournée farai un sacco di cose, alcune cose ce le hai già accennate, Sì. Nota stonata. Sì, lo riprendiamo sicuramente, poi la Todo signora modo Omicidi. riprendi? Come? Riprendi di todo modo? Todo modo, dovrei riprenderlo se riusciamo a sistemare le cose. Ma Insomma. è vero che c'è il nipote di Sciascia lì, Fabrizio Catalano? E lui, la regia l'ha fatta lui, questo di 11 anni fa, molto bene, ed è andato benissimo. E ti ricordi a lui un po'? Che tipo è? No, è il contrario esatto, è alto, magro, ha un viso, non c'è grande somiglianza, proprio niente. Perché... Senti, ma poi farai Non ho l'età con Cinquetti? Non fai la ripresa Non ho l'età? Sì, no, Non ho l'età. Non ho l'età non è un film che adesso devo fare. E lì siete un cast magnifico, hai detto Cinquetti, Lo Iodice, Valeria Fabrizi, Paola Quattrini. Ma sei informato più di me. Adesso lo giro, sì. Lo giri adesso? Sì, fai dal 23-24 di... E poi a teatro La signora Omicidi, che mi hai detto Signora prima. Omicidi. Regia di un nostro caro amico Guglielmo Ferro. Guglielmo Ferro, sai anche quello, certo. Quindi andremo al Quirino sicuramente, quindi insomma è una cosa bella, importante. Ti dicevo, a me piace fare appunto la tragedia Edipo, ma fare anche questo, capito? A parte che poi è bello, è grosso il personaggio, mi ricordo Alec Guinness, stupendo. E poi è bello essere versatili, vuol dire saper fare un po' tutto. Certo, se no secondo me proprio io non mi diverto, se non, mi piace, dopo un po' che faccio piangere, diciamo, guai, ho voglia di far ridere anche il pubblico. Che bello. Grazie infinite, complimenti per tutto, è stato un grande piacere, un grande privilegio averti qua. Giuseppe Pambieri, l'ospite della domenica, grazie ancora. Grazie.